presentato Sebeto, il libro di Mimmo Grazzo, al bookstore Mondadori di Piazza della Repubblica. Sebeto deriva dall'accadico, sapu sepu, e significa sporco. Da questa radice deriva anche il sebo in italiano e ussiv in napoletano. È un fiume che è stato forse troppo ampliato da alcuni poeti e scrittori. Comunque esiste ancora a Napoli, in particolare nel centro storico, dove scorre circa 40-45 metri di profondità. Credo che sia interessante fare anche una visita all'Apis della Pietrasanta, dove è possibile vedere questo fiume, che per me rappresenta un po' la coscienza sepolta e le virtù civili di Napoli, che è sempre stata una polis con una politeia fondamentalmente. Il testo è pieno di simboli ed è un viaggio tra onirico e psicanalitico attraverso i simboli di Napoli. La lingua che ho scelto, anzi la lingua che mi ha scelto, è stata quella napoletana. Penso di aver provveduto anche a un restyling della grafia. Sebeto è un grande poema che va al cuore, alle radici di Neapolis e ne in qualche modo, attraverso la grande poesia di Mimmo Grasso, ne racconta vicende, contraddizioni, ma anche il potenziale critico nei confronti di un presente che appunto è segnato troppo dalla bruttezza, dall'egoismo, da valori negativi che in qualche modo disumanizzano. Non a caso viviamo in un tempo in cui le guerre, i conflitti sembrano essere ormai diventati parte quotidiana della nostra vita, e quindi a questo noi dobbiamo appunto reagire con l'atteggiamento giusto, cioè quello di ritrovare attraverso la cultura, la poesia, l'arte, forme di convivenza umane più consapevoli, più ricche, più capaci di darci una vita dotata di senso, quindi una vita fatta di relazioni virtuose e di solidarietà.